Caro Presidente, oggi è un giorno speciale, siamo venuti a festeggiare la tua grande vittoria al Senato, che rientri da vittorioso e a testa alta. E tanti auguri di buon compleanno, forza Presidente che sei il numero uno, sei sempre nei nostri cuori, perché noi del 94 sempre siamo stati al tuo fianco e non ti lasceremo mai.